Il cazzo di gomma Ehi pervertito, ma che cosa hai da fissare? Un'ottima domanda Qui ci vorrebbe una bella Si può sapere che porcherie stai immaginando con quel sorrisetto laido? Mia cara assistente, da quel che mi pare di capire stai commettendo un errore grave e decisivo Non è come pensi? Io sono uno scienziato pazzo! Desidero solo il cazzo Cazzo